Sorso, sorso d'odore, nel pensiero, barcolla, inclinato sull'orlo del fiato, vezzeggia, impronta di te, traciglia raggianti. Sorso d'odore, nel pensiero, scapicolla, squilibrato sulla linea dell'apnea, evoca, traccia di te, tra palpebre sfolgoranti. E visione, e palpitazione, e vertigine, mentre la lingua assorta in, nel, quando, quel quando, corteggia il bacio, decanta il ricordo di pelle.